Tutta questa morte. Perché tu e tuo zio non vi siete arresi. Vi ho offerto pace. E voi volete guerra. Ora, la gente del Giappone soffrirà. Non lascerai mai quest'isola. Vendicherò il popolo di Tsushima. Vendetta? Con capriccio da ragazzino. Non è destino che io muoia qui. Sei debole. Ti sconfiggerò anche oggi. Cono. Ti sconfiggerò anche oggi. Asso! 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 Andro! Asso! Finitelo! Crsk! Asso! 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 What?! Struccatelo! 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 Struccatelo!